Eccoci qua con un altro video. Oggi siamo in compagnia, c'è il mio amico qua con il solito Honda CR. Porterò anche magari un video o due di questo Honda CR che lo facciamo vedere bene, del 98 giusto? Ok. E niente, il TM solito che dovevo vendere ma non lo vendo perché mi dispiace. Facciamolo andare ancora un anno. Gli ultimi giri, oggi uno degli ultimi giri, andiamo a un passo qua vicino, bello, tutte curve strada stretta, curve strette, che poi si ricollega a Capovalle e veniamo giù da Valvestino dove c'è il lago di Garda. Insomma un bel giro, si chiama Passo Fobia, dopo quando metto le descrizioni nel video lo vedrete. Ecco, dai, niente, partiamo. Ecco, qua inizia la strada.